Questi figli miei, pensavo, li ho partoriti, e al tuo voto che vivano, ansia mi colse, se ciò mai sarà. O figli, a voi non manca né città né casa, dove della madre urbati abiterete eternamente. Ed io andrò fuggiasca ad altra terra, prima che abbia di voi giuito, abbia la vostra felicità veduta, ad una sposa l'abbia congiunti, e il talamo di nozze adornato. Ah, tristo frutto dell'orgoglio mio, invano parguli v'ho nutriti, invano in fatiche mi strussi e m'affannai doglie crudeli soffrendo nei parti. Figli, tanto sperai che voi curata avreste la vecchiezza mia. Che cosa dire allora? Mi è venuta in mente questa cosa. Cosa dice? Dalle case per la mano.
Non è che potevo Per la nascita di Marta fui contenta, ma una figlia, una donna, è sempre attaccata a qualcosa, una dipendente, sempre. Per la nascita di tua sorella Parigi mi ha tormentato. Quella stupida della dottoressa continuava a dirmi, più sé, sì, ma che vuoi più sé? Dovettero darmi il lettere per andarci dentro col coccico. Tu nascesti in Italia, senti e ti desideri. Io mentre ti mettevo al mondo sentivo me stessa. Dolori, sì, ma mai troppo se ne sono molto. Quando si dice che tu mi stanno giocando a barca, no? Io posso essere vero, ma anche non è vero. Non è che potevi morire, però. Quando è sorpreso, nel tuo tale mese, tuo figlio, apre le braccia, alza le sopracciglia, sgrana gli occhi, bocca spalancata, quando ride si torce, quando piange, lacrimoni mi volano sulle guance. Quando ha sonno si spiega gli occhi, quando ha paura il suo mento si schiaccia e la sua bocca svela. Tu nascesti in Italia con l'oscurità, con una serietà che mi torce gli occhi. Io mentre ti mettevo al mondo sentivo mi sempre un'emozione, dolore, la collera, lo stupore, ma mai troppo la gioco nel mondo. Come gli arli più? E in quattro qua troppo un'altra cosa per te, tua sorella, quella differenza, come dire, quella differenza anatomica. Sentì l'incompleto di me donna. Ma sentì assieme che io, creatura incompleta, io, creatura bisognosa di un completamento, avevo dato la vita, avevo messo al mondo una creatura completa. Entrano di notte nelle case per la gola dei camini, una povera madre che sta tornando nel bambino ma non sa le latte nel buio, allungano le dita sottili e gli passano le palpebre chiuse e la punta gelata di quelle dita, e il bambino che non sa quella povera mamma si deve gridare, li ha storti. E quella povera mamma si mette a gridare, figlio mio, che t'hanno fatto nel sonno, che t'hanno fatto? Mi sta già proprio chiuso. Che c'è la faccia? Adesso è spenta la soave speranza, e di voi priva, trista sarà per me, sarà dogliosa tutta la vita. E gli occhi vostri più la madre o figli non vedranno, ad altra forma di vita passerete. Ai, le pupille su me perché levate, perché ridete il vostro ultimo riso? Che farò? Mi manca il cuore, o donne, se fisso gli occhi dei miei figli fulgidi. Le donne hanno fatto a me, nessuno lo può credere, cosa che una madre non può senza impazzire, sopportare. Mi hanno levato la ragione. Voi due almeno siete ritornate, dite com'era.